Astora qui non t'avia stella sapete l'ora di Yuga. E l'ora Lampara. Perché è l'ora di Zabiantoni. allora diremo insieme. Salute a tutti, felice di ritrovarvi in Via Stella, come tutte le sere, per giocare insieme ai Sapiantoni, due squadre come sempre, quantunque. Squadra di Sapiantoni, la squadra Lire e Ferlire, Maria-Alice, Hélène e Jean, salute. Salute. Come andiamo? Andiamo bene. Bon, voi conosci tu Yogo, Sì. ma ci rammentate appena ciò che è Lire e Ferlire. Beh, lo scopo di Lire e Ferlire è di tramandare i ceteli o piacere di lettura e di un libro. Ceteli in di ciucce, in di scuole materne e in scuole io primario. E viaggi o no? Io viaggio, ma abbiamo bisogno di aiuto, abbiamo bisogno di aiuto, che i bisogni sono maggiori. Cosa ci cercate? Lettori. Ah bon? Sì. Bon, sapete legge, avete appena di tempo, eh? E più di 50 anni. E più di 50 anni. Bon, l'altro state in casa e poi l'altro no, giusto sapere legge e poi passare un momento un cucitelli. Ecco. E qua è tale, e contate dunque la socio Lire e Ferlire. E ti la gioca contro una squadra d'artisti quasi, eh? Perché la squadra di Gabriella Cassidu, di una canterina e di un tanto i suoi amici Anthony e Mathieu. Salute, salute. Tutto va bene? Perché vuole? Allora, ma non siete mica musicanti tra due, Mathieu e Anthony? No. No, giusto Io no. E così. Mathieu? Io cantiamo appena, ma più tradizionale. Tradizionale. Ma c'était du qui pas font la squadre en coup. Gabriella, je suis content de retrouver Gabriella parce qu'on s'est vu il y a un petit moment déjà. Gabriella a dit je vais finir par le faire mon disque. Ah, oui. Et alors, on en est où? Mais ça y est, on l'a C'est fait. On l'a fait. Il était temps. Et puis, oui, j'en suis très heureuse. Quel genre? Toujours en français, donc de la pop, des créations, avec des petites... on a mis la culture corse un petit peu aussi à l'honneur parce qu'il y a beaucoup de voix masculines, des beaux chœurs corses derrière moi qui m'accompagnent. A ringraziare di essere con noi, di giocare con noi anche me Sabiantone a me. Patrizia Catacega, salute. Buonasera. Salute. Bon, posto che siamo pronti, giochiamo a Raffica. Allora Raffica, perché a Raffica? Perché ci vuole rispondere il più presto possibile. Non è poche di domande, mettete mani in tuo fondo, ascoltate la domanda, date la risposta. Picchiate, rispondete e non vi sbagliate mica, così pigliarete i 20 punti. Petite mise en jambe, en quelque sorte. Allez, prima domanda. In che città sarda, a 13 km di Bonivazio, si giunge con Battello da Corsica, partendo da Corsica? Oui, Jean, tocca a voi, avete picchiato. Santa Teresa di Gallura. Santa Teresa di Gallura, risposta buona. Bravi. Certi in Corsica, a Santa Teresa chiamano Lungoni. Lungoni. E poi capisci un corso, eh? In Gallura, sì, in Gallura. di sicuro parlano di di corso gallurese. Un'altra domanda. Ah, bon, qui. Allora, in che serie americana sono messe in scena l'avventura di famiglia Ingalls? La petite maison dans la Je prairie. l'ai picchiato e poi dopo rispondo. Dunque, mettete tu. La petite maison dans la prairie. Tan tan taran, risposta buona. D'altronde, stasera è tratta di un libro eponimo, dunque di Laura Ingalls, dunque la storia di l'avventura e sa giovanota che partende ubunente di l'America durante la conquista di ubunente. Ecco, una terza domanda. Si cerca due corsi che facciano parte due corsi, scusatemi, ci cerca due corsi che facciano parte di giuria di The Voice. Ah, Gabriella, qui può dare la paix. Fiori e Jennifer. Patrick Fiori e Jennifer. Patrick Fiori e Jennifer. E Soelia. E risposta buona. Uno ha cominciato anche i zittelli. Come si chiama starboruccio giapponese di uguale l'intrattenimento e arte? Bonsai.
Volete rispondere, Antoni? Bonsai. Se ta risposta volete rispondere. Le bonsai. Risposta 1. Allora, Buleria di Sabarola in giapponese, arboro bosto in dombasetto. Dunque è una cultura dall'VIII secolo. I gur hanno i piccoli bonsai e d'altronde c'è un'epoca che intende un mondo che l'hanno i bonsai. Bon. L'ultima domanda di Sarafica. Da Ostu, in Sartè, benedicenu e vitture durante avesta di Jean. San Damiano. San Damiano. E vitture. Ah, San Les Christophe. voyageurs, oui, dire à San Christophe. Ah oui. San Cristofano, che tutto il mondo si Scusate. porta in pittura, padrone e via di adori. Ecco, In allora. Italia c'è San Damiano, ma San Christophe. Bon, contando che avete 20 punti, ma la squadra di Gabriela per ora sono in testa con 60 punti, bravi. Ma il mura giocava a varia via. A varia via. Allora, una domanda e 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio 3 proposte. Riflettete appena, date la risposta a una, perché così pigliate 20 punti, così no, vi gacciamo i 20 punti e regaliamo l'altra squadra. E ora cominciamo per la prima domanda di Savaria Via, ancora a squadra di Lire e Ferlir. Allora ascoltate la domanda e dopo le proposte di Patrizia. È stato nominato esco di Corsica il 13 d'agosto di 1987. Parliamo di... Allora, si tratta di Monseigneur Lacrampe, Monseigneur Thomas o Monsignore Casanova. Monsignore Lacrampe, Monsignore Thomas, Monsignore Casanova. 87. Casanova. Esco di Corsica il 13 d'agosto di 1987. Ou c'est Thomas ou Casanova. Il me parle de Casanova. Monseigneur Temo Lacrampe, dubito. Monseigneur Thomas o Monseigneur Casanova. La crampe nemique. Non, c'est Thomas. Ou Thomas ou Casanova. Quand c'était fait les événements de Fèche? Ça, j'étais sûre. 80 fèche. 82. 80, No, sì, 80 Casanova. fèche. Fèche, c'était Fèche, gli avvenimenti di 82. Gira in 80. 80. Alors, Thomas. Alors, Casanova. Mi dite? Thomas. Moulazor. Mi On va dite dire- cosa mi dite? On va dire Casanova. Bon, Casanova. Perché Hélène non è mica la consenta, E Jean insiste ancora, Monseigneur Casanova. No. Jean. No, Bon, t'hai radio ad insistere così e chi dielo? Thomas radia a Versailles. Nell'88 radia a Versailles, Thomas. L'ha conosciuto in corso in Parigi. Monseigneur Tonois, in 80 Nell'82 dirà Thomas. Gira Thomas, ci ricordiamo come era Sì. intervenuto Sì, nell'affare. sì. Giusto Sì, appunto era ha avuto una Si è pigliato di punto un riverenza. ministro. Qual è? Tocca a noi di rispondere, a squadra di Gabriela. Fra sti cibi orientali, qual est un dolciume, lequel de ces plats orientaux ne désigne pas un dessert? Tra ulukum, o gyros o baklava. Gyros, baklava. Qual est un dolciume? Dunque, uno isti Domani, tre, baklava. non è mica inzuccherato. Baklava. Baklava, va là-bas, le baklava. Loukoum, gyros, baklava. Chi mi dite? Gyros. Qui tu dis? Le troisième. Baklava. Baklava. Baklava le champ. Diceremo baklava. Non era mica la consenti, No. Come voi, Bon, dunque voi dite baklava. E qual è che ha detto gyros? Edo. Qual è? Ah, fallait insister un peu plus. Che è gyros? No, mica baklava. E i gyros sono filzati di carne. Di carne. E bell'altri sono dolciumi. E non conosco mica il baklava. Il lukum conosciamo tutti. Ma baklava non conosco mica. Ma il baklava è molto zuccherato, sai? Chi Anche- è come... È una cosa di... Quoi, avec de la pâte feuilletée et il miel. Pasta sfogliata di mele. È un po' più zuccherata del Ah, d'accordo. Gira minuta, mangia insieme, come tutti gli giorni a Scusate mezz'ora. Antonio. Allez, tocca a noi di rispondere.
Forradesse un nome di una battaglia napoleoniana. Chi è a Beresina? Tra. A Beresina c'è un fiume, una montagna o una stella? Un fiume. Un fiume, come? È di sicuro che è un fiume. Siamo tutti a Iacino. Un fiume, risposta una. È un fiume che corre là in Bielorussia, dove c'è stata questa battaglia di Napoleone, dunque la battaglia ha pigliato un nome di un fiume. L'ultima domanda di Savaria Via. La squadra di Gabriella, che città è stata fortificata da paura ad un'invasione di un corsario Dragut? Tra. Allora, tra San Fiorenzo, Algaiola o Sartè? Quelle ville a été fortifiée par peur d'une invasion du corsaire Dragut? Dragut. Un bello nome. Solo un nome va a beure. C'è drago, in de Dragut. Allez, San Fiorenzo, Algaiola o Sartè, mi dite? Proem ou San Fiorenzo. Ah, perché da Giulito, ci vuole insistere quando si sa casa. Insiste assai. Sartè. È una fortuna 93, Sono stati straziati i sartinesi. In 1540 Dragut ha lampato assalti in Corsica e ha straziato ne boghe Igida e i genuesi hanno deciso in 50, dunque 1550, di va fortificare Sagida perché non entri mica Dragut in Sartè. Ma qualche anno dopo è venuto Hassan veneziano e qui non dalla possuto barra, dunque è entrato in Sartè, si è pigliato 400 sartinesi, si è portato in schiavitù, una tomba d'orno nei boghi e forse era anche meglio che Dragut. Veneziano, Hassan, re d'Alger. Rupaci e basta, Bon, se mi state, avete perso un po' di punti, qua varia via. Bon, avete contato 20 punti ci sono, ça va. E elli hanno ripigliato un po' di punti di più, passano in testa con 100 punti. Però noi continuiamo e giochiamo a trappola. Allora, a trappola, su queste domande preparate dai nostri candidati. E la comincia anche a squadra di Gabriella. Hanno preparato una trappola. Bon, se li rispondono bene, pigliano 40 punti comunque. Bon, se li si sbagliano, pigliate voi 20 punti. Speriamo. De quoi se refaire? Non so. Appena sapere. Che animale ha dato il suo nome alle isole Canarie? Che animale ha dato il suo nome alle isole Canarie? La somma. I Canaries. Qu'est-ce que tu dis? Canaries. Canaries. Les canards. C'est trop facile. Non. C'est pas les ours marins, Non. No, no. Allora, un'idea? Che animale ha dato il suo nome alle isole Canarie? Questa la mi sappiamo dite? mica. Dite qualcosa? Potremmo pensare in francese ai canards, mais Les canards. mi pare Les che... canards, à Trappola dire les Canaries. Non, c'est pas les Canaries, les oiseaux. Non. Les canards non plus. Bene di un romano. Canariae insulae, l'île aux chiens. I giagari. Cane. Ah oui. On aurait dû penser. Cane. Bella trappola, bella Bella trappola. trappola, bravo. Sì. Bravo. Ma ça paraît, moi, ça vient d'où les Canaries des chiens, c'est tout. Je l'ai vu au Sapientoni. Questa la sapevo, moi. Voilà. Allora è un paese di Canari, da dove venerà suo nome. Eh ben, des chiens insulaires. Può essere. No, ma dei Gurcini. mi lumano. Dei Gurcini. Allez, appena di storia, allora, allez. 10 settembre 1943, in Alger, il generale Giraud manda in Corsica una forza armata per sostenere la resistenza a Corsa dopo l'insurrezione di un 9 di settembre. Qual è il nome di quella operazione?
sono simpatici, vi lasciano una scelta. Montecinto, Etna o Vesuve? Un'operazione militare. Quel est le nom d'opération militaire qui aide la résistance corse depuis Alger en 1943? L'opération, ils l'ont baptisée Montecinto, Etna, Vesuve. Allez, mi ci vuole una risposta. Mi dite qualcosa? Vesuve ou Etna? Vas-y, dis-toi. Allô? Etna. Etna passa. Le Vesuve. Ah. C'est toujours un volcan. Allora, dopo aver reagito, bon, comunque avete 40 punti, comunque. Allora, ma siete sempre in testa con 120 punti. 20 puntini più sorpresi, allez, giochiamo ora o sciapacapo. Sciapacapo ci vuole ritrovare un personaggio conosciuto normalmente. 4 indizi, avremo un indizio, se avete un'idea potete pigliare 60 punti quantunque. Bon, ci vuole picchiare, fare una proposta. Se non trovate mica continuiamo con altri indizi, a ogni indizio cacceremo 10 punti. Ma per trovare sul personaggio ascoltate il primo indizio, con Patrizia. Allora, a mia vita per una vola, che prima di varire a la televisione ero militare e anche appena gibasso come baracaduda durante un sbarco di radio. Sa vie, c'est toute une histoire. Avant de faire rire les gens à la télé, il était militaire. Et lors du débarquement, avec son parachute, il a d'ailleurs failli y passer. Donc il a combattu aussi. Tant mieux. No? Allora, un altro indizio. Ti avete un'idea o no? No. Un altro indizio per 50 punti. Sono nato in Orezza nel 1921 e sono giunto in Parigi negli anni 50 come un cappello a a zuppa, si può dire. Con lui di Finesse ero Angelo, un bandito corso, ma ho giocato parecchi ruoli con attori di nomina all'epoca. Il a fait du cinéma, il a joué avec Louis de Funès. Et tout, il était doré. E giunto come un cheveu sur la soupe. No, Digeo francese. c'era un attore. Come si chiama? Un homme de Il a joué jeu. Angelo, le bandit corse, aux côtés de Louis de Funès. On a été mis de cavalier S'il est né en 22, il n'est pas tout jeune. Je le conosco. No. Ah no, non è più di no. Un altro indizio, Patrizia, per 40 punti. Conosco esattamente 240 storie corse da Udaxifone a Odume, ma certe non vanno mica fattori da voi. Allora, vas-y. Christian Méry. No. Christian Méry. Era così Conoscete o no? vecchio. Scusate. Era così vecchio. Scusate, conoscete o no Christian Méry? C'est normal, c'est normal. Ma dire à Christian Méry. On aurait pu dire la deuxième. Mais je n'étais pas sûre. Filippini. Cristian Filippini, nato un'orezza in Uintu, dirà militare, ha fatto lo sbarco d'Inghilterra, dunque era baragadutista e dunque l'affare di Le Cheveu sur la soupe era udito di un film quando era girare un coup de Funès nel primo ruolo e ha girato nei pochi film, ha cominciato a teatro dopo quando si è mosso in Parigi da giovane, ha cominciato con Aznavour e Jacques Brel au Teatro dei Trois Baudets e così ha fatto la sua carriera e soprattutto noi lo conosciamo perché non ci viaggiano mica troppo e so vuole di caricaturava troppo i corsi e non ci viaggia mica troppo e capita. Ecco. Bon, anche 50 punti, se giusto in daretto ai nostri sapientoni di stasera a squadra lire e far lire anche 180 punti bravi. Ouais. Ma il tempo di fare qualche regali, il tempo. I nostri vincitori hanno da budale di belli libri con lo journal della Corse. Gli altri sanno da Lica con i prodotti nostrali di Gorsiga Gastronomia. Ecco. Hélène qui dit, c'est déjà fini? Passe
passano in furia e di sicuro di accompio. Dunque voglio ringraziare due squadre, i nostri sapientoni di stasera, il pubblico benintese, a me sapientone, a me Patrizia, grazie. Grazie a tutti, buonasera. Allora Elena, basterà per stasera, da qui una stundetta l'informazione non t'avvia, ci ritroveremo da qui a poco, ciao!